Oggi la satira ha preso il posto dei proverbi, eppure in Gallura si assiste ad un importante recupero di queste sentenze, che ricorrono al linguaggio figurato e che sin dal Medioevo racchiudono la profonda saggezza popolare, frutto dell'esperienza e del buonsenso, per il raggiungimento dell'equilibrio e dell'armonia, un patrimonio che attinge alle tradizioni, agli usi e ai costumi, per ogni circostanza della vita materiale e spirituale del popolo. Lucio Ragnedda, di Arzachena, ha raccolto oltre 1400 fra proverbi e modi di dire galluresi. Allo tempo dei fichi né parenti né amici, al tempo dei fichi né parenti né amici. Che a miele si face la musca se lo mangia. Chi si fa a miele viene mangiato dalle mosche. Cascugni romeli si licca le diti. Chi strizza il miele si lecca le dita. Che si colca col cane se ne pesa pulicioso, che si corica col cane si alza pieno di pulci. Che tanti leppa ricurri mancuno ni pida. Chi rincorre simultaneamente, tra parentesi, troppe lepri non ne prende neanche una. A caddo toccato la seda li pizzichiglia. A cavallo toccato, a cavallo ferito, la sella pizzica. Più t'alzi, più pidiento, più vai in alto, più prendi vento. I vecchi saggi galluresi avevano pensato proprio a tutti, ai nuovi ricchi, ai troppo buoni, ai tangentisti, a chi frequenta cattive compagnie, agli ingordi e a chi ha la coda di paglia.